Dilo io, torniamo abbracciati anche sull'autobus. Poi si libera un posto vicino all'uscita e Dilo mi si siede, io in piedi davanti gli reggo la mano e ci guardiamo fissi fissi che appena a casa faremo l'amore per tutta la notte. Tanta la voglia e il bene. Ma un vecchio s'avvicina e mi spinge col gomito che mi fa un male boia, perché prende il di dietro del fegato che è ingrossato e inceppato e dice catarroso «Sporcacciun!» e passa per uscire. Dilo che ha sentito e mi vede piegato e tutto storto, si incazza e riesce ad afferrarlo per il cappotto, tenendolo metà su e metà giù dall'autobus con le porte automatiche che si aprono e si chiudono. E l'autista urla al vecchio di togliersi dai piedi! Ma Dilo lo trattiene, gli dice del bastardo! E alla fine lo calcia e lo butta giù. Ma intanto uno sui 35 corre dal fondo dell'autobus verso di noi e gli grida di lasciare stare quel vecchio, brutti culi! E io mi azzuffo con questo qui e prendo un cazzotto alla bocca dello stomaco che non gliela faccio più a respirare. Ma poi vedo Dido che salta dall'autobus e urla di venire giù e di far presto. Allora salto in mezzo a un gruppetto di gente che non capisce bene quello che sta succedendo. Ma quando vedono il vecchio che si lamenta, allora ci guardano e in un paio ci inseguono gridando che siamo ladri e il vecchio scatarra che è vero e che lo abbiamo scippato. E anche il guidatore dell'autobus scende per vedere il fatto. Ma ormai siamo lontani. Abbiamo svoltato per via Galleria e poi girato in un androne. Io c'ho un fiatone che quasi mi getto per terra e muoio lì per strada. Ma Dilo mi spinge, mi incita, mi chiama povera Stella e suggerisce «Fatti forza!». E così prendiamo un'altra viuzza e sbuchiamo nel traffico incasinato del mezzogiorno su via Marconi. Piango seduto sul muricciolo di Sant'Isaia che abbiamo faticosamente raggiunto. Piango e struscio i piedi sull'erba e singhiozzo e non riesco a spiccicare parola. Dilo mi prende la mano tra le sue e sussurra «Lo so che la vita da finocchi è difficile, ma non permetteremo a nessuno di torturarci. Non lo permetteremo, ok?». Dopo mi appiccica un bacio sulla fronte. «Ce la mette tutta il mio caro Dilo», dice «Scemate, fa il grande capo». Mi offre da bere uno scotch e poi un altro che bah, sembra che dobbiamo festeggiare, non capisco che cosa. E poi, nella casa di Dilo, distesi sul letto a sentire dei dischi, lasciare che la musica entri nella testa e la riposi, luce morbida, «Like a bird on the wire, like a drunk in a midnight choir, I have tried my way to be free, like a worm on a hook, like a knight from old fashion». Fingere che tutto sia passato, ma il silenzio imbarazzato del dopranzo dice tutto il peso che ho dentro, che mi prende il respiro e il cervello. E non basta, Tim Buckley. I am young, I will live, I am strong. I can give you the strange seed of day. Feel the change. Know the way, know the way. E non basta che le mie dita giochino fredde con quelle di Dilo.